Buongiorno a tutti i giocatori di scacchi, io sono maestro internazionale Bulivangel. Oggi vediamo il secondo esempio dei pedoni doppiati, la famosa partita Geller contro Smyslov giocata a Zurigo nel 1953. Vediamo. D4, cavallo F6, C4 E6, cavallo C3, alfiere B4. E3, C5, alfiere D3, a Rocco, e ora A3. La pratica ha dimostrato che questa variante non dà nessun vantaggio al bianco, perché vediamo, alfiere prende, B prende, cavallo C6, cavallo E2, B6, a Rocco, alfiere A6, E4, e ora dopo E4 viene cavallo E8, punto esclamativo. Questa è la mossa chiave della posizione. Il nero deve rispondere alla spinta in F4 con F5, bloccando così l'attacco del bianco sull'ala di re. Vediamo, il bianco qui gioca donna A4, che non dà nessun vantaggio al bianco questa mossa, però dobbiamo dire che la mossa più giocata dopo cavallo E8 è assolutamente la spinta in F4. Ma il nero sta veramente bene, come vedremo dai commenti. F5, F prende, va bene. E ora D per C è la mossa migliore. Perché? Perché se il bianco viene alfiere E3, c'è semplice D6. E dopo cavallo G3, G6. E ora dopo D per C, come vediamo, il sacrificio in F5, alfiere prende F5, non si può fare per venire donna D5 scacco e mangiare il cavallo in C6, perché la donna nera controlla la casa D5, la colonna è già aperta. Ecco, per questo motivo è molto importante l'ordine delle mosse. Ecco, dopo E prende, la mossa migliore è D per C. E così il nero deve prendere quel pedone B, alfiere 3 D6, cavallo G3 e ora G6. Ma qui dobbiamo dire che anche donna D7 è una valida opzione alternativa. Vediamo. Dopo torre 1 G6, alfiere F2, cavallo F6, cavallo F1, torre A E8, cavallo E3, cavallo E7. Come nella partita Ritter-Smith nel 2011, dove il nero sta leggermente meglio. Ecco, vediamo, ma la mossa principale è G6. Secondo me questa è la mossa migliore. Vediamo perché. Perché alfiere prende in F5 è una mossa dubbia, secondo me non buona. Donna D5, come abbiamo detto, il bianco ha questo doppio scacco e prende il pedone. Lui guadagna un pedone, però la posizione del nero, come vediamo, è migliore. Ecco, dopo donna prende C6, alfiere B7, donna A4, H5, punto esclamativo, e vediamo che questo pedone non si può prendere a causa del donna H4 e poi torre H7. Per questo motivo torre A B1,
cavallo G7 però, torre F in E1, però qui viene H4 e poi H3, punto esclamativo, H3, e dopo G3 alfiere 4, con un vantaggio chiaro per il nero, a causa dell'alfiere nero molto forte. Questa diagonale può creare problemi in futuro al bianco. Vediamo ora la partita. Donna A4, dopo donna A4, donna C8, ma per il nero sarebbe stato meglio giocare qui cavallo A5. Ecco, dopo D prende in C5, donna C7, punto esclamativo, e dopo C prende A prende B, e il nero guadagna di nuovo il pedone in C4 con una posizione migliore. Per questo motivo vediamo la partita per vedere meglio come il nero gioca e sfrutta questo vantaggio della debolezza del pedone in C4. Alfiere in E3, D6, punto esclamativo. Il nero deve difendere il pedone in C5, e ora torre A di 1, perché cavallo G3 ora. Viene cavallo A5, vediamo, e dopo D5 viene cavallo C7, punto esclamativo, e la prossima mossa sicuramente è donna E8, perché il cambio delle donne giustamente fa cadere il pedone in C4. Per questo motivo torre A di 1, cavallo A5, D prende in C5, D prende in C5 e 5. Il bianco spinge in E5 per impedire al nero di venire cavallo in D6, di attaccare con 3 forze in C4. Però qui il nero ha in serbo una mossa molto forte, donna C6. Il bianco va a donna C2 perché prendere la donna non è una mossa buona. Vediamo, dopo cavallo qui alfiere 4 viene torre C8 e poi il pedone in C4 cade, dopo F4 cavallo A5. Il nero ha un enorme vantaggio. Vediamo dopo donna C2, F5, punto esclamativo, e ora il bianco gioca ancora una mossa passiva, donna A2, mossa debole. Per il bianco sarebbe stato meglio prendere in F6, vediamo, dopo F5 sarebbe stato meglio prendere in F6, cavallo prende, alfiere G5, alfiere C4, alfiere per F6, alfiere prende D3, e dopo donna per D3, torre prende in F6, il nero sta leggermente meglio. Vediamo donna in A2, dopo F5 donna A2, però qui viene donna A4, punto esclamativo. Vediamo che ora il pedone in C4 può cadere, cavallo F4, cavallo C7, il nero difende il pedone in E6, alfiere C2, e ora qui una mossa molto buona era anche donna prende in C4. Vabbè, Smyslov qui ritorna con la donna in E8, una mossa molto buona anche questa, perché l'idea è di spingere G5 e di impedire il cavallo bianco di andare in H5.
alfiere B3, però dopo viene G5, cavallo H3, H6, F3, donna E7, cavallo F2, torre A di 8, cavallo D3, donna G7, F4, torre D7. Dobbiamo dire che anche G4 era una mossa molto buona. Dopo alfiere F2, il nero viene di nuovo donna E7 e non impedisce all'alfiere bianco di andare in H4. Ma no, torre D7, cavallo C1, torre F di 8, torre prende, donna E2 e qui viene una mossa molto forte, cavallo D5 e qui il bianco abbandona. Qui concludiamo con questo esempio e ci vediamo al prossimo video. Grazie e arrivederci.